Arrigo, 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 Urrigo, le medicine Arrigo, alla nostra età se dimentichiamo pure per un giorno le medicine poi ci sve... Arrigo, sai come no? Se ci dimentichiamo le medicine per un giorno la testa comincia a girare non sai più dove sei dici dove cazzo so che sono e vedi solo l'Inter e vedi solo l'Inter i debiti l'Inter lo sai anche tu che che l'Inter ha i debiti come ce li hanno tutti come se tu fai un mutuo della casa e devi pagare solo che Arrigo attento che a fine d'aprile il tuo Milan è sotto lente di grandimento e lì non sono più debiti come i loro fratellini lì hai capito? Frode, frode fiscale, le pillole non dimenticare le pillole nemmeno per un giorno Arrigo